Isole, immaginari, immaginazione, conflitti è il titolo della personale del pittore Giacomo Cuttone, inaugurata il 31 marzo 2012, ore 18, nello spazio culturale polivalente Baluardo Velasco dello scrittore Claudio Forti. In prima battuta l'esposizione si presenta muta allo sguardo dei presenti. Tutte le opere risultavano coperte da un velo bianco. E solo alla fine della presentazione ogni visitatore è stato invitato a togliere il velo al quadro davanti cui si posizionava. L'esposizione diretta, infatti, è stata successiva alle letture dei testi poetici di Antonino Contigliano, letture curate da Claudio Forti, Diana D'Angelo, Rino Marino e dallo stesso Nino Contigliano. Era come se i testi poetici funzionassero da battistrada in ordine alla visione delle immagini che le opere di Cuttone raffiguravano artisticamente. E ciò non a caso, considerato il fatto che i due da lunghi anni sperimentano il connubio tra linguaggio pittorico e poetico, e ciò al di fuori di qualsiasi visione autoreferenziale del fare poesia e arte in Sicilia e fuori territorio isolano. Le isole, come i quadri e le poesie in fondo, sono dei sistemi viventi, monadi e sistemi di relazione e correlazione in mutuo scambio, perenne movimento storico e determinato. Così le isole, il parco dei quadri isole del nostro artista, sono lì, davanti all'osservatore, spettatore, lettore, in proprio, con tutto il carico dell'immaginario. Idee, sogni, aspettative, proiezioni, archetipi, visioni che le opere portano e pronte a farsi vedere e confrontare la loro immaginazione provocatrice e allegorizzante con quella del pubblico, suscitando conflitti interpretativi e ideologici sui mondi possibili e impossibili, i multiversi cari all'utopia della temporalità plurale, materiale e storica. E in questo caso, in un tempo in cui al pensiero è vietato manifestare punti di vista diversi e di dissenso, si può dire che l'arte ha conservato il suo valore d'uso dissidente, sicché l'artista e il poeta hanno raggiunto il loro fine continuando la dialettica di una potenza estetico-politica poietica sovversiva, una tendenza conflittuale in itinere perché se c'è la potenza creativa della politica, c'è anche la potenza politica della creazione. Judith Rivel, L'arte della sovversione. Io ancora ce li ho, sono due opere collettive. Ah no, queste sono queste, due opere collettive anche queste. Questo è un complesso di ci sono anche disegnati. Ci sono adesso le no, se sono state spostate, allora no, Grazie.
Signore e signori, buonasera e benvenuti al Baluardo Velasco. Noi stiamo già preparando la nostra, vorrei introdurvi brevemente su quello che è il nostro spazio teatrale, uno spazio teatrale che noi abbiamo fortemente voluto, molti di voi già lo conosceranno, altri magari vengono qui per la prima volta, quindi è giusto che noi vi diciamo che abbiamo già ultimato le rappresentazioni della prima parte del nostro cartellone, 8 spettacoli, che noi riteniamo di buon livello e che la città ha accolto con un favore sempre crescente, diciamo. Ecco, quindi la nostra intenzione di coniugare culture di interesse, cultura e spettacolo, credo sia riuscita, e infatti rilanciamo con una seconda parte del cartellone che, come potrete vedere, è affisso lì alla porta d'ingresso, contiene in sé degli spettacoli di sicuro interesse. Passiamo invece alla manifestazione di oggi. La manifestazione di oggi è l'inaugurazione della personale di pittura di Giacomo Cuttone. Siamo noi del Baluardo Velasco davvero felici e onorati di ospitare questa prestigiosa mostra di questo altrettanto prestigioso pittore, e nel nome anche della cooperazione tra arti. Ecco, noi riteniamo e abbiamo fondato questo spazio anche per questo, cioè per creare quella sinergia favorevole tra le arti, quindi in questo caso tra poesia e pittura, che possa permettere la crescita e il perpetuarsi della cultura in generale, specie in una città come la nostra, talvolta. L'altra poesia è a me notte, e rom giriamo migrante il mare, e rum di rom. Qui le carrette l'onda delle rotte all'addiaccio, le future perle delle alghe, i coralli, i gioielli soviet delle pecore di Dio, grazie al cielo non più dei gulag. Aspettiamo a passo dei brigantini e le turbolenze al transito, in paradiso, clan, destino, il sorriso della fame, una della chiesa dei poveri, i campi di lavoro, oggi sono liberi. Qui non è notte, gli schiaffi del cielo, only, memory, ribelle, e per fortuna qui dove il supermercato del paradiso nacque a fogne di G8 ad ogni plenilunio, perché il lupo ama la luna e i fondali. Noi ascoltiamo il passo dei sandali, e disio non ha di luci nere al banco dei pegni senza impegno, e spora che non sia ora la sua morte, e così senti non sia silente il sitin dell'ora, che allarme rosso zigana e sgama fuori bordo, fuori nota, la parola shopping striscia la notizia. L'osso di migrante, decesso, eccesso, cessa anche il battere di una farfalla e di un altro, l'ala non si liscia e cala qui il tuo passo di danza, avanza nell'avanzo del bilancio la guerra. Non hai abissi di dolore, l'ambra sonda dalle tue vita scarretti, e corri e lungo le scie chiudi e non lasci traccia. Il passaggio è un altro paesaggio, il fondo del mare ricco di coralli di luna, il sogno nomade bruciato d'altrove duro. Il mercato della guerra non ti campa, e neanche il mare ti scampa ricercato, il deserto non ti sgomenta, e momento balzi tra scandagli e fughe di scala, e del volto il passo del vento batti alle scie del mare, risuoni un fotone e neghi una conchiglia che non duri. Allora so le parole, all'emporio dei poveri, il tempo che vuole una gentilezza, la ricchezza che non ha cambio di mercato, l'affresco che sfiora la terra e la colora ogni giorno con un arresto cardiaco, e lo zodiaco, l'altro firmamento che scrive dell'io, di Dio e l'omicidio. Rom, emigrante tuo, è il turno, il turnover, room con saloon, western spaghetti e pill, mezzogiorno di fuoco, il sugo è rugoso, ma scrivi sempre traversate speranza, non sempre, e passione triste, cantabili, giorno e notte, sono immutabili. Impastando. Impastando bocche e sguardi, come il vento il pelo dell'acqua, l'onda dell'arpa la pelle ferita. Sfiorare la tua lingua vorrei,
amante, suonarti e sfiumare limo di diamante non detto. Distesa, stesa, tesa, te so. D'intesa aprirti melograno, di cielo e urlo della mano toccarti prima che il suono e come un fulmine occhiarti, cavo d'eco e l'ecco d'insonnia. Il corpo ci assapora del clima, la lima che taglia i sensi e questa grazia a corto di debiti, quando in parola la gola o là. La voce di getto s'ammuta e gesto tempera un amen. Ma qui nome è di scorie. L'ombra sai non si rovescia nei campi della carne roventa, anelastico è campo digitale e di radiazioni a freddo corale, mutazioni masticando di vita, non perdona temporali reami. Ho allontanato il vento. Ho allontanato il vento all'angolo della tua bocca che si intrecciava con un gioco di capelli a ventaglio mentre le parole vanno e si stirano, la distanza nelle stanze dell'attesa, tesa sul ponte, sguardi in transito. Di vero era la tempesta delle mani, il paradiso che ti offrivo impigliato nell'aria che cercava una via d'uscita che le parole avevano di traverso e indigesta. Un gesto allora sfiorì di getto e presto all'incontro fu sito il viso. Una carezza di carne e gocce a brezza come un'ubriaca gentilezza aperta, lasciando ogni reticenza al silenzio di questo Zeitgeist. È qui il valore, noi in cerca di un guado. Fibre di stelle svitano il blu elettronico e un'ala di febbre adagiata sui sentieri all'ombra incandescente del viaggio batte alla rovescia, 9, 4, 0, 0 è un altro giorno, un qui altro. Ho mille turgide carezze nell'astronave, in coda ai turboreattori dei fantasmi, ho mille geometrie che pulsano il sole, carburatore che alimenta sestanti di cielo. Sotto il vento gioca con gli alberi, e la pioggia apre i profumi della terra, mentre la schiena curva l'arcobaleno svenato da questa primavera di lontananza, e l'orecchio è un crocevia di tangenziali. Salgo i gironi della memoria dell'aquila e quelli del grillo e della farfalla ancora e quelli luminosi della notte dove annuso i fotoni dell'anima dei miei cari andati via altrove a seminare altro grano per i sogni. I figli nati in astronomie spoglie dall'oro, del vello d'oro e draghi, ombre dello specchio, solfeggiano il miraggio in fondo al bicchiere, ultima nota per chiudere con la creta soffiata. Sei un angelo con gli occhiali d'assassino. Avevi promesso un giardino, canto d'eternità, un uomo della mia carne spruzzata di paradiso, con la giovinezza del tempo negli occhi di mare e l'amore sulla fronte, come il respiro della terra. Le orbite invece lampeggiano frammenti bambù, o l'autostrada, e tulle di nebbia nel cervello bagnato dalle fredde luci del temporale flu, e il motore della macchina brucia follia, fov, mentre santi e santoni incazzati, duri, quadrano, puntano i cannoni dell'ultima generazione segreta, alla frontiera della fine dei secoli smascherati. Giro pagina e pesco ricordi nel diario Bazar. L'odore sfilato delle tue mutande sexual ritorna eco addio ai monti e ai laghi. Fischiano le tue cosce favole di corallo. Gli aironi sono ad alta quota per i canneti. Gli sguardi incitano assenze frastagliate sul seggio. Gli aloni reclinati a rivederci. E flessi desideri modellano fianchi, due cavalli di luna sugli archi del mare hanno intercettato i cacciabombardieri in volo. L'insonnia della notte spagina questo tempo come sequenze di lettere diamante mai partite, sulla città belvedere schiusa di papaveri distesa al sole del gabbiano sul pennone.
Un viaggio di parole nello spazio pulsante, 100 anni di magia con le foglie decifrate, una cattedrale issata fra gli scavi rivolta alla morte dell'anima chiusa nell'armadio. Io non ho compleanni, non sono mai nato, il mio tramonto è stato sempre l'Oriente, le palpebre del sonno, la corolla del girasole, la tua veglia che scompone di fuoco la carne, una nave per amarti come il sale della brezza, dove meridiani e paralleli non sono guerra fedele al peccato dell'innocenza prigioniera. Ho bisogno di 2 eternità fiorite per vivere, una per le sirene alla finestra, ultrasensori, e l'altra per il cane incatenato che da secoli mi porta dove nodose le braccia dei vangatori leccano l'aria carica di delirio e aspettano l'alba nel sacco in cui riposa un uomo uomo. Com'è lungo aspettare l'altro giorno, l'altro sentire notturno quel giorno che ti logora, Chopin, segnato sulla sabbia e rubato dalle onde d'urto con lo scirocco che spacca l'anima di differenze e gli istanti svuotati dello styling, stanchezze, Mariangela, Micole, Michele trasbordano albedi, ora, domani, viali freschi d'ombra e compagni di viaggio. Cabron, trattengo il respiro e non disturbo. Il vento, le foglie, e terzo il silenzio, tengo il rumore di fondo, asperso sillabo le frequenze, taglio l'indice, le impronte picchiano la noce. Cabron vacuo, sbarra, onor il vero, e coita vergine la foresta, chi parla, chi agisce, pensato, pericoloso, e già il futuro freme alle porte. Era un giorno, un altro, sparso, cimo il falò, il fumo accosciato, sfila come i tuoi fianchi, fa uno e negli occhi il comune ciclone in arrivo è cieco come il punto, punti, svaga all'orizzonte, arso, il terrore della sicurezza, e Mario il monte, l'ario, l'eresia, la via platonica dove abita e vola, utopia, là, ebro, aspettando Rio, e qui rotto, di marca marziale, 68, sosia. Francesco è al mercato e nella capitale santa getta di merto merda di parte e sui prezzi al minuto e all'ingrosso l'altro incontra alieno spara colto l'arcata c'entra il lezzo il capitale il bagnasciuga ora è povertà flaner la risacca dei cadaveri dei sogni siziale spinto sulle zattere del mare è morte il rinculo della vita un treno parziale un sonno accanto che non senti più il fondo del mare. Amare le voci poi come uno schermo, plasmo nella mente, le sbatte, serial killer, spam, scoop, arte, pillole, draga, notizie, voto liberale, parte, non c'è vuoto che non sia Real TV, Crasser. Nel 1933 hanno bruciato il Reichstag, è vizio nel Millennium Bag, gemelle le torri, dei e poveri sono invisibili, frontiere bombardate dal riso che sale in viso, ora, e allora chi rabbia la social carta? Noi cerchiamo un varco di cielo, come ieri, a vendere avventurieri le menzogne, quelle di cui il mercato si vergogna perché vogliamo più velieri che zinco, e navigare pirati che sanno del no, rapper. Grazie a questi cari amici, impagabili lettori di testi che non sono di un poeta, non mi va. Il poeta ha perso l'aureola in mezzo alla merda nel 48. Io sono un povero scrittore di testi poetici e da anni ho questa collaborazione con l'amico Giacomo perché c'è una sintonia nella parola come nel segno dell'arte. Ogni segno ha un colore e uno splendore, un ritmo, una musicalità come le parole. L'espressionismo di cui io parlo nei suoi lavori è la parola di questi testi che
sono sparati come un pugno, come un cazzotto, un colpo contundente. Non amo la poesia simbolista o la scrittura simbolista, sono molto più vicino, anzi direi che ho sposato da anni la poesia materialistica, perché è quella che ti fa impastare le mani con la vita, con la realtà di ogni giorno, e non la sublima affatto. E vi è l'altro punto di coincidenza di alcune di queste opere che stasera voi vedrete con Giacomo. C'è un grande, ecco, faccio un po', questa è la mia presentazione, perché le altre cose che ho scritto sono già nel Debliane, negli articoli che l'amico Paolo ha pubblicato e anche gli altri amici sui giornali elettronici di Marsala e di Mazzara. Il grande Kandinsky diceva che ogni segno non è neutro, non è un mezzo che prendi o uno strumento che metti da parte, come la voce, un pigmento, un colore, una linea morbida o zigzagata, una figura geometrica, i colori imprigionati in una figura geometrica. Le parole, come i segni del pittore, hanno una potenzialità di valori che vengono al momento in cui la mano dell'artista, come in una funzione quadro, direbbe Lacan, cerca la forma. E la forma per esprimere un immaginario che sicuramente a voi chiede soltanto questa sera, chi almeno, non so, ieri sera c'era molta gente qui, non la percezione distratta di ieri sera, ma una percezione distratta. Tratta al particolare, tratta l'attenzione in quell'angolo dove l'immaginario di una ragazza, di un transgender o di un'isola degli stracci, che purtroppo il mio amico ha venduto, e che stasera non avrete modo di vedere se non una rivista di letteratura, poesia e arte che si pubblica a Roma, perché l'editore ne ha pubblicato l'immagine, quindi questo, il libro, la rivista l'aveva in mano l'amica Diana. E le parole, così, nella composizione, nella forma, sprigionano i loro valori, catturano una parte dell'immaginario della persona che può coincidere con l'immaginario che si affaccia nella finestra del pittore, come un dialogo che non necessariamente deve essere univoco, può essere dissidente, di contrasto, perché lo spettatore può avere uno sguardo d'insieme, può soffermarsi un particolare perché lì è attratto. E queste due poesie che io vi leggo, una risale al 1998 proprio, è chiamata Inter Est, a Giacomo, a Jacopo Guttone, che gli amici lo chiamavano e lo chiamano Jacopo, lui preferisce Giacomo, io qua gli ho detto Jacopo. È un po' come queste parole colloquiano con le parole della sua pittura, parole metaforiche, chiaramente, perché sono i punti, le linee, i colori, i tracciati, gli schemi, astratto figurale che sia la poesia e anche l'opera del pittore. E l'altra, che sarà pubblicata su quest'altra rivista romana, che proprio qui vedete, è Parole in fondo alla notte. Ancora è un modo di colloquiare, tra l'altro implicitamente è un omaggio a un grande maledetto del Novecento, Céline. Nemico spiacente a Dio e ai suoi nemici, Céline. Quindi Parole in fondo alla notte richiama questa grande figura di maledetto, oggi proibito nella frangia di Sarkozy di circolazione, come De Sade. Del tempo le ferite sventagliano il riso della memoria tra le pieghe, e sale il sale rosolato dell'ascolto, il sapore silenzioso delle galassie, il vapensiero della distanza senza scie, ed il sole il gioco cristallizza delle ombre, e le terre dell'esilio segnano un luogo,
il crocevia degli archi in attesa, e dune del mare copre le solitudini, gallerie di splendide apparenze nate per l'est, leggero coro del respiro che diviene forma. Bagliori rugiadano squilli di dissolvenza mentre le pianure rotolano temporanza, e il non ancora bussa ancora una volta. Nunc stans, nonno, e tu sei inter est, rete di vibrazione come un valzer di farfalle dentro le finestre dell'occhio del ciclone, dove le tue mani dipingono onde di coralli e vortici d'aurori il volto degli sguardi, raffiche nucleari di sentieri quantici. Adesso, che adesso non è l'adesso, distendono soglie di colore diffuse, derive di danza, l'inquietudine che si stacca e decolla. Parole in fondo alla notte. Alle parole viaggio in fondo. E alla notte, da soli a soli, pirata a squarcio, gola brigante, incrocio sguardi frontaliere, battute di caccia nel demanio. Onoris il letamaio della dignità causa, respingenti e clandestini. Demente la bellezza alla mente, canta del presente l'ebbrezza, e trateno e gira e grasso l'intestino, la carogna e il prezzo della piazza, pezzente monolinguismo il capitale, e capisco perché il pesco non ha voce, impazzando il fungo del tornado. È come sentire il rasoio che canta la frequenza sulla pelle dell'eternità quando disabilitiamo le rughe il vuoto, il corso piega del fiume senza lume, perché a gran sorsi smorsi l'ira del giorno, l'ubriachezza dell'azione, e non ti pare di morire nel paesaggio senza un notturno che annunci l'ora. Nel fondo, la voragine trovo il mio dare, il fioridere del riso, il vuoto del morire, il senza speranza, e niente paura quindi. Il sovrano di ogni padrone e signore, e non mi dole l'impietà del sacrilegio, ora che i santi sono filiera a soldo e schiera a saldo new age economy, neanche una schiena puttana per amore. Claudio, a te la parola. A questo punto, prima della scopertura delle opere di Giacomo Cottone, direi di dare proprio la parola a Giacomo Cottone, sicuramente avrà qualcosa da dirci per introdurre questa sua mostra. Prego. Buonasera a tutti. A me il compito di ringraziare gli amici del Baluardo, e in particolar modo, non me ne vogliano gli altri, l'amico Paolo Navarra, gli attori Diana, Rino e Claudio, che hanno recitato le poesie del mio caro amico Tonino Contigliano. Io non voglio parlare assolutamente dei miei lavori, perché sono lì, li vedrete, ognuno di voi poi potrà emozionarsi, potrà riflettere sulle cose che ho fatto. A me preme soltanto chiarire due cose: uno, perché isole, e due, perché questo connubio con la poesia. Isole perché in fondo la tela, la pagina, il foglio di carta non è altro che un'isola, e isole perché questi sono lavori degli ultimi 10 anni e io spesso lavoro per isole tematiche. Troverete qualche pezzo di isola talebana, qualche pezzo di isola dei migranti. Sono tutti lavori che ho fatto in questi anni, le grate, i balconi, l'ultimo ancora non
concluso è quello dei ritratti di Sicilia, quindi isole per questo. Con la poesia penso che l'avete un po' capito, intuito tutti. Io con Tonino Montigliano c'è un connubio che va intorno ai 30 anni, insomma. La prima copertina del libro l'ho fatta nel 1983 ed è Il profumo della terra, e lì ci sono le diverse pubblicazioni, e adesso stiamo lavorando per una nuova pubblicazione che sarà un'opera collettiva che ha coinvolto in rete 28 poeti. Non mi ricordo il titolo perché è in inglese e non... Noi siamo Anna Vincente, diciamo ecco, italiano. È questo. Quindi era scontato, normale, naturale che esponendo a Marsala questo connubio trovasse, insomma, questo momento bello che mi ha permesso di rivedere anche molti amici che non vedevo da tanti anni. E un grazie a tutti voi. Io ho finito. Ognuno di voi adesso è libero di scegliersi una superficie e scoprirla. Praticamente non posso fare fotografie perché mi figli anche a memoria. No, non ci posso avere. Grazie per essere venuto. Non ti preoccupare, le facciamo con questo. Praticamente? Le facciamo con questo telefono. No? Allora, io scopro le scarpe di mia figlia. E non c'è la problema. Con piacere, con te tantissimo, perché io prima di oggi la prima poesia. Non è che non la avessi compresa. Cioè, io non so. Grazie.